Sono felice, perché ieri lui mi ha detto che mi amava. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Ero come la sorgente che guidava la bacchetta delle rabdomande. Noi facevamo il male Ma il male Era fatto bene Mi chiese di sposarlo E io gli dissi E io gli dissi E subito poi lui gli ha fatto un'altra E diligentemente anch'io l'ho fatta Oh, se sapesse come s'affannava Si sente in forma appena lo guardai Mi ha regalato un bello scatolino E a Giorgetta ha dato un gruzzoletto Oh, ne sono simpatico, ne sono certa La donna non conosce fedeltà E l'uomo non ci caschi La coda che non ha Vorrà riceverla dagli altri maschi Ma che traccia rimane qui Di un po' di lucidità Io non vedo altro che Che una vecchia E le sue lacrime automatiche E quell'uomo laggiù Che ha il sorriso dei vecchi Se solo esistesse ancora Un solo essere lucido Dovunque fosse oggi io lo troverei E lo costringerei a tornare tra noi Ma credo che Che l'ultima intelligenza Si sia fatta da tempo saltare la testa A colpi di rivoltella Avevi ragione, Rosso Siamo noi, per Dio Noi altri poveri stronzi Che cazzeggiamo Ed è la nostra fine Ed è questo che volevo dirgli Ed è per questo che mi sono detta Vai, ma quella gran vacca Mi ha preceduta Adesso Mi porti via, signore Mi abbandono a lei Mi riporti Ad uno stato dell'infanzia In cui dormire tutto il tempo O mi invecchi Mi dia le pillole Che reputa adatte Mi faccia l'inizione Spinga tutti i suoi traffici Fino in fondo al mio cervello Ma non mi lasci in questa età imbecille In cui ci si deve travestire Per tentare di piacere In cui tutto ciò che conviene fare Mi scoccia sovranamente Io mi abbandono a lei Vi chiamo a me Medici Chirurghi Psichiatri A me gli ipnotici A me gli analgesici A me Elettroshock Lobotomia Se mi ama Signore Mi prenda nella sua clinica E mi operi La prego La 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 Grazie a tutti